D'acqua o festa in testa! Ma chi sta telefonando? Ma mandagli a caccare! È festa! Oggi è festa! Carlo, ma chi sta telefonando? Hai comprato una farmacia! Hai comprato una farmacia! Pialangelo! Hai comprato una farmacia! Hai comprato la farmacia! Parla di forte! Dili di chiudere! Basta Scontrini! Stacca la spina! Vai giù, stacca il condottore! Stacca il condottore!